La mia madre è laureata in ingegneria con tutti i voti altissimi. Mio padre invece è tipo un artista. Dipinge, fa lo scultore. Ho una sorella più grande, si chiama Emma. Lei vuole fare l'attrice. I miei sono separati. Ma perché non riusciamo più a essere felici insieme noi? Ma noi chi? Noi quattro. When that moon is big and bright, it's a supernatural delight. Everybody's dancing in the moonlight. Dancing in the moonlight. Everybody's feeling warm and bright. It's such a fine natural sight. Everybody's dancing in the moonlight. I've got a lot of fun. What is that? Let's go. I'm going to play. I'm going to play.